lepre e la tartaruga. La lepre prendeva come sempre in giro la tartaruga a causa della sua lentezza. Sei così lenta che potresti anche fare a meno di muoverti del tutto. È vero, ammise la tartaruga. Però arrivo sempre dove voglio andare. Quindi ti sfido a fare una corsa con me. Stai sicuramente scherzando, stupido macinino sgangherato, sghignazzò la lepre. Ma se insisti? Fu così che tutti gli animali si dettero appuntamento per assistere alla grande corsa. La signora Talpa alzò la bandierina d'avvio dicendo: Aspetta, che io non vedo bene. Aspetta, dove sono? Ah, no, sono di là. Allora, è pronti? E attenti? E via! La lepre sfrecciò via avvolgendo la tartaruga in una grande nuvola di polvere. E mentre la tartaruga cominciava a muoversi pian pianino, si era già persa di vista. Allora la cavalletta esordì dicendo: cari amici, è inutile. Parliamoci chiaramente, la povera tartaruga non ha nemmeno una possibilità di vincere. Intanto la lepre, guardandosi indietro, pensava: quella stupida tartaruga è così lenta che io non posso certamente perdere. Ma perché devo affaticarmi tanto? Sarà meglio che mi faccia un riposino. Si sdraiò al sole, bella, e si addormentò lei, sognando applausi e premi. Per tutta la mattinata la tartaruga proseguì pian piano. Molti animali, vinti dalla noia, se ne andarono a casa propria quando lei, verso mezzogiorno, stava arrivando proprio nel punto in cui la lepre dormiva profondamente. Ah, ma la tartaruga non si fermò mica, eh? La tartaruga proseguì, sì, continuò ad avanzare. Dopo un bel po', la lepre si svegliò e si stiracchiò le zampe. Il sole era già basso nel cielo. Guardando dietro di sé, scoppiò in una fragorosa risata. Ah,
ancora. ancora nessun segno di quella stupida tartaruga. Con gran balzo si lanciò verso la linea d'arrivo per andare a ritirare il premio. Ma con suo grande scorno, chi vide da lontano? Proprio la sciocca tartaruga che pian piano attraversava la linea del traguardo mentre la bandierina veniva abbassata, per cui la tartaruga aveva vinto! Oh! Impietrita dallo stupore, la lepre poteva sentire le acclamazioni e gli applausi di tutti gli animali. Non vale! Si lagnò la lepre, furiosa. Sicuramente mi ha ingannata! Tutti sanno che io sono molto più veloce di te, vecchio macinino sgangherato! Disse la tartaruga voltandosi. Ma io te l'avevo detto che arrivo sempre dove voglio. Sono lenta, sì, ma sicura.